del Comitato promotore dei referendum sull'articolo 18 e l'articolo 8 per lanciare la campagna di raccolta delle firme. Io vi dico solo brevissimamente come procederemo, saremo molto sintetici perché sono tanti a parlare, quindi saremo molto sintetici. Quindi Francesca Re David, Giovanni Alleva, questo è l'ordine degli interventi, Maurizio Acquaviva, Sabina Carli, Nicola Nicolosi, Chiara Giunti, Antonio Maiorano, Veronica Albertini. Sono i nostri, i rappresentanti del comitato promotore, i lavoratori che spiegheranno le ragioni dei referendum e il perché di questa mobilitazione. Ringrazio, vedo presente qui in sala uno dei promotori, un altro dei promotori, Paolo Ferrero, segretario di Rifondazione Comunista, vedo anche Alfonso Gianni, lo ringrazio e do subito la parola a Francesca Re David, che è Presidente del Comitato Centrale della FIOM, che ci spiega le ragioni di questa mobilitazione particolare il 13 ottobre. Si sente? A posto. Il 13 ottobre è la giornata in cui i referendum sul lavoro in difesa dei diritti del lavoro e del valore del lavoro fanno la loro uscita nelle piazze italiane. Questa è la prima giornata di un lungo percorso, lungo e breve insieme perché l'impegno sarà tanto, di 3 mesi, nel quale noi vogliamo riportare al centro delle città, al centro del dibattito pubblico, davanti alle fabbriche, davanti ai luoghi di lavoro, ma non solo, nel cuore delle città, il tema appunto al lavoro, dei diritti, della democrazia e di quello che questo significa. Noi pensiamo che, l'impegno deve essere tanto per raccogliere molte firme che ci consentano di battere, di vincere e respingere l'attacco al lavoro che in questi anni è stato violentissimo. Un attacco che è stato fatto per via legislativa ed è per questo che anche noi usiamo questo strumento, per quanto che è appunto quello del referendum abrogativo, perché per via legislativa sono stati distrutti e cancellati in questi ultimi anni diritti conquistati dalle lavoratrici e dai lavoratori, diritti di civiltà di questo Paese fondamentali, il diritto del lavoro, proprio dal punto di vista della giurisprudenza. Il diritto del lavoro serviva per difendere il soggetto più debole, le lavoratrici e i lavoratori. Negli ultimi anni il diritto del lavoro e la legislazione del lavoro è servita per mettere al centro l'impresa, la libertà di impresa, la libertà di concorrenza delle imprese, distruggendo la vita delle persone. E si è fatto molto spesso questo creando un'opposizione, giovani, anziani, nord, sud, occupati, disoccupati, un'opposizione del tutto priva di ogni senso. L'articolo 18 è la dimostrazione più chiara e più lampante di come la precarietà deve diventare l'elemento unificante della vita di tutte le persone. Tra l'altro l'articolo 18 ha un valore emblematico per quello che ha significato anche nel passato la battaglia in difesa contro i licenziamenti senza giusta causa, è un valore molto concreto perché noi già a pochi mesi, quasi a pochi giorni dall'entrata in vigore della nuova legislazione che annulla l'effetto dell'articolo 18 abbiamo decine di licenziamenti individuali sulla base di motivazioni economiche. Noi sappiamo che il significato di questi licenziamenti non è un significato concreto, è il significato educativo nel senso peggiore del termine, del fatto che dentro la fabbrica, dentro i luoghi di lavoro, io parlo della fabbrica perché sono metalmeccanica, ma dentro i luoghi di lavoro o si sta, come si dice, l'impresa o non si sta. Allora questo senso di precarietà è appunto che mette al centro gli elementi che poi hanno portato alla crisi che oggi viviamo, la libertà totale di impresa, la libertà di concorrere sulla vita delle persone, sul lavoro delle persone, considerando il lavoro solo un costo e non un valore, non ha portato da nessuna parte. Noi pensiamo che bisogna invece avere in testa un diverso modello sociale, totalmente opposto, che metta al centro la persona, che sia contro la precarietà in tutte le sue forme e quindi crediamo che partire dai referendum per l'abrogazione della legislazione sull'articolo 8 e l'articolo 18 sia un punto fondamentale.
L'articolo 18 sappiamo tutti che cos'è, l'articolo 8 è quello con cui il governo Berlusconi, attraverso una legge Sacconi, ha distrutto l'idea di contratto nazionale di lavoro, di contratto di lavoro. Il contratto è derogabile, e le leggi sono derogabili, anche da sindacati diciamo minoritari, ma non è importante, il problema è che i contratti e le leggi non possono essere derogati, quindi le persone non hanno più alcun diritto, sono semplicemente lasciate sole sul mercato. Ecco, noi pensiamo che bisogna andare in senso assolutamente opposto. La giornata del 13 apre questa battaglia, questa discussione pubblica e questa grandissima raccolta di firme che deve accompagnare e sostenere i referendum in difesa del giusto lavoro. Grazie Francesca, soprattutto a parte per le parole che hai detto, perché non mi hai smentito sulla brevità e quindi tutti sì, ma perché so che i miei colleghi fremono, io conosco i miei colleghi, intanto saluto anche Tommaso Furfaro che è qui per articolo 21, Pier Giovanni Alleva e il presidente del nostro comitato, il professor Pier Giovanni Alleva, a lui sta anche spiegare un po' diciamo questo comitato così composito da tante forze diverse. È la cosa importante che sia composto da tante forze diverse, cioè tante forze che si ritrovano sulla centralità di alcuni valori, sulla centralità del lavoro, la quale va coniugata su due piani, sul piano dei rapporti collettivi e sul piano dei rapporti individuali, cioè sul piano del rapporto di dignità del lavoratore col suo posto di lavoro. La verità è che sono arrivati due attacchi paralleli, anche se il primo targato apparentemente Berlusconi, il secondo targato Monti, ma in realtà l'ispirazione è la stessa. Sull'articolo 8 si sa di meno, ma dal punto di vista di principio l'articolo 8 della legge 148 è una norma sconvolgente. Dice, tradotta in buon italiano, che se c'è un sindacato complice, presso la singola ditta, la singola impresa, può esserci un diritto del lavoro fatto lì per lì, fatto in casa, che deroga tutti. Quante imprese ci sono in Italia con un RSA dentro? Non lo so, 40.000, 100.000, 200.000. Teoricamente ci possono essere 200.000 diritti del lavoro, diversi tra di loro. Finisce tutto, finisce la parità, finisce l'eguaglianza, finisce quel minimo di solidarietà che è possibile che non esiste. Non è soltanto il contratto collettivo nazionale che viene erogato, ma anche le leggi. Una cosa talmente spropositata che effettivamente lascia senza fiato. Nel concreto forse non ha ancora, per fortuna, avuto una grandissima applicazione, ma si tratta di un qualcosa che non ha uguale, in una vergogna che non è uguale in tutto il mondo e quindi non può assolutamente continuare a esistere nel nostro ordinamento. L'articolo 18, la famosa norma SIMPO, ma che cos'è l'articolo 18? L'articolo 18 è soltanto una norma antiricatto. Nel momento in cui si è cercato di recuperare inutilmente ovviamente, produttività, redditività, utili, profitti, abbattendo i diritti dei lavoratori, bisognava abbattere anzitutto l'architrave. Quella norma antiricatto dell'articolo 18 che è la norma che consente al lavoratore di dire no a certe modalità di sfruttamento. È il valore preventivo di questa norma. Tutte le polemiche che abbiamo sentito sul fatto che poi raramente il lavoratore viene reintegrato, a parte il fatto che non è vero che sia tanto raramente, ma non è il valore repressivo della norma che importa, quello che importa è il valore preventivo. Ora noi si è arrivati a questo estremo. E io capisco che su questa cosa bisogna essere capaci di dire sì o no, ed ecco perché l'articolazione me la spiego. Perché fra tutte le persone che hanno un'onestà intellettuale, sapere che basta dire che questo licenziamento è dovuto a motivi economico-produttivi, perché il licenziamento non possa più, anche se infondatissimo, essere eliminato,
e quindi il lavoratore deve andare fuori, è qualcosa che segna un discrimine profondo. Si dice, però se il caso è che sia manifestamente insussistente, allora ci sarà la tutela reale, la reintegra. Questo hanno detto alcuni uomini politici, progressisti. C'è ancora la reintegra perché nel caso della manifesta infondatezza, questa non è una eccezione, questa non è una garanzia. Questa è una foglia di fico che è stata messa così per dire una cosa, che in Italia la reintegra non c'è più, che i datori di lavoro hanno una facile strada, l'hanno già imboccata, per liberarsi dei lavoratori che non chinano la testa. Gli si dice che c'è un motivo economico produttivo e quando non c'è di questi tempi. Basta, infondato, sì, ma non manifestamente infondato. E quello basta. Allora, questa situazione bisogna assolutamente che si comprenda. Nessuno è al sicuro. Nessuno è al sicuro. Questa situazione di ricattabilità si estende dappertutto. E allora bisogna che i lavoratori reagiscano e tutte le persone intellettualmente oneste si sono ritrovate intorno a questa mia valutazione ed ecco perché questo referendum raccoglie forze così articolate. Benissimo, grazie. Allora adesso caliamo nella realtà viva di un lavoratore e una lavoratrice che direttamente sulla loro pelle vivono l'attuale difficoltà economica e sentiamo loro che cosa ci dicono sull'articolo 18 e l'articolo 8 del referendum. Cominciamo da Maurizio Acquaviva, cassintegrato delegato della Pozzi Ginori. Maurizio. Come tutti ben sappiamo stiamo vivendo un attimo di grande confusione, si vuole far passare il sacro per il profano, tant'è che per migliorare, per ristabilire, per combattere la disoccupazione e per la precarietà, il governo attuale ha fatto questa riforma del lavoro, e giustificandosi dicendo che era un ottimo strumento per la flessibilità in entrata e in uscita. Ma noi sappiamo bene, tutti i lavoratori ormai l'hanno capito, che questo strumento non è una flessibilità, anzi forse è una flessibilità un po' particolare, ma è una flessibilità che colpisce, perché è una flessibilità, è una riforma del lavoro anticostituzionale che colpisce la democrazia e colpisce i diritti del lavoro, per cui pertanto è necessario che venga ripristinato quell'equilibrio che c'è tra il datore di lavoro e i lavoratori nei luoghi di lavoro. Se la motivazione economica è un motivo per licenziare, questo significa, e lo voglio dire con forza, che tutti gli italiani, tutti i lavoratori sono potenzialmente licenziabili. Come sono licenziabili oggi i 400 dipendenti della Pozzi Ginori di Gaeta, dove io lavoro, in quanto uno stabilimento che a causa dei bilanci del 2010-2011 è andato in crisi, ma dobbiamo anche valutare la crisi da dove nasce, perché non sempre le crisi sono del mercato, molte volte le crisi vengono create ad hoc per poi ridurre il personale. Con quali scopi io non lo so, perché io penso che quando un'azienda fa industria deve pensare anche allo sviluppo
del territorio, deve pensare allo sviluppo del sociale, tant'è vero che oggi siamo in cassa integrazione, ma comunque all'interno, per coprire l'assenza di queste persone, vengono effettuate 2000 ore di straordinarie al mese. Io vorrei capire che differenza c'è tra un figlio di un padre che è in cassa integrazione e un figlio di un padre che è sul lavoro. Comunque, che cosa voglio aggiungere ancora per essere breve? Che uno Stato sociale è democratico solo quando è garantita, quando sono garantiti questi diritti sociali e la democrazia. E per questo credo, anch'io il mio impegno sarà quello di sostenere i referendum. Bene, grazie. Adesso Sabina Carli, che lavora anche lei in cassa integrazione, delegata sindacale della FIOM Soft Lab, si chiama la fabbrica dove lavora. Vediamo dal tuo punto di vista. Sì, buonasera a tutti. Sono delegata e dipendente di un'azienda di informatica medio-grande su questo territorio che, come tante altre aziende, sta vivendo una fase di crisi e soprattutto legata chiaramente al contesto generale di recessione, di contrazione delle attività, ma anche legata sempre per un contesto generale al ritardati pagamenti da parte dei clienti. E stiamo vivendo questa fase ormai da più di 2 anni e mezzo, non sappiamo ancora che cosa ci aspetta per il futuro. Io sostengo e promuovo questi referendum per dei motivi molto molto semplici. Parlando dell'articolo 8, mi verrebbe da dire che l'articolo 8 del decreto del 2011 introduce una sorta di extraterritorialità del luogo di lavoro, cioè poter derogare ai contratti nazionali e addirittura alle leggi è come se ponesse le aziende al di fuori dello Stato democratico. Tutto quello che vale nella società civile, per le strade, nei condomini, eccetera, cioè la certezza del diritto non vale nel luogo di lavoro. Come delegata mi rendo conto perfettamente di che cosa significhi per esempio la deroga ai contratti nazionali in termini di ricattabilità delle rappresentanze sindacali e di ricattabilità dei lavoratori. Per esempio le aziende possono dire a un certo punto: da domani non paghiamo più gli straordinari. L'alternativa qual è? È per esempio il licenziamento collettivo. È chiaro che si pone una rappresentanza sindacale in una condizione di ricattabilità e addirittura si pongono i lavoratori contro una rappresentanza sindacale che non vuole piegarsi al ricatto. Sull'articolo 18, è molto semplice la questione. L'articolo 18, come sappiamo tutti, tutela il lavoratore dal licenziamento illegittimo. Questo, visto che siamo in una conferenza stampa, vorrei sottolineare che forse in tutti questi mesi nei quali il governo ha lavorato su questa riforma Fornero e poi dopo il Parlamento l'ha votata e l'ha sostenuta, è stato sottolineato poco. Allora, ripristinare la reintegra del lavoratore licenziato illegittimamente, a mio avviso, è una misura minima, di ripristino di una condizione di legalità e di civiltà, e per questo semplice motivo andrebbe ripristinato l'articolo 18 così come era prima. Aggiungo solo che chiaramente, a fronte della possibilità delle aziende di licenziare illegittimamente senza giusta causa, naturalmente i lavoratori sono in una condizione di massima ricattabilità e quindi, come diceva il professor Alleva, spiegava molto bene, non dicono di no, non partecipano alle lotte per migliorare la loro condizione lavorativa e con tutto quello che consegue. Ritorniamo praticamente a come succedeva molti anni fa, che si veniva licenziati perché magari si faceva attività sindacale. Grazie. E non sarà un caso, che proprio in questo periodo ci sono le intemerate del dottor Marchionne, che forse in un'epoca diversa sarebbe stato più attento a fare. Intanto saluto
un altro dei promotori del referendum, il Presidente Antonio Di Pietro, che è qui con noi, lo ringrazio, con lui c'è anche l'onorevole Silvana Mura. Adesso do la parola a Nicola Nicolosi, segretario nazionale CGIL, la componente Lavoro e Società. Ma certo che con lo Statuto dei lavoratori siamo riusciti a portare la democrazia nelle fabbriche e nei luoghi di lavoro, che è stato il grande passo in avanti nella civiltà del diritto e della giurisprudenza in Italia. E accenno direttamente allo Statuto dei lavoratori perché l'articolo 18 assume significativamente un'importanza fondamentale. Nessuno può essere licenziato senza giusta causa e giustificato motivo. Queste due ragioni sono due ragioni che hanno fatto fare un balzo in avanti alla democrazia del nostro Paese. L'hanno resa possibile. Si è potuto praticare finalmente anche dentro i luoghi di lavoro la possibilità di poter esprimere il proprio pensiero. Ora, da questo punto di vista, lo Statuto dei lavoratori entra in vigore esattamente dopo che negli anni 50, ma anche nei primi anni 60, bastava avere la tessera della mia organizzazione, della CGIL, per essere licenziati, o comunque per essere destinati presso il reparto confino. Oggi basta quella della FIOM. Come? Oggi quella della FIOM. Oggi la FIOM, ricordiamocelo, è una categoria della CGIL, quindi non ci sono elementi di differenziazione, quindi non è manco il caso di poterle portare qui questi elementi. Quindi oggi qui c'è la FIOM, c'è una parte della CGIL che è presente a sostenere questi referendum, lo facciamo evidentemente con soddisfazione e con ragione, quindi non ci sono elementi che possano giustificare, diciamo, l'assenza di una battaglia per poter ripristinare la reintegra nel suo insieme. Da questo punto di vista, per quanto ci riguarda, noi faremo una campagna per raccogliere le firme, quindi per arrivare al referendum, perché siamo convinti che la ragione per poter ripristinare la reintegra è una ragione che appartiene al popolo italiano e che appartiene alla stragrande maggioranza dei lavoratori e delle lavoratrici in Italia. Quindi da questo punto di vista, per quanto ci riguarda, non ci saranno assolutamente elementi di ripensamento, nel senso che noi andremo avanti su questo tasto. Poi sappiamo che i referendum, nella storia dei referendum, hanno sempre portato degli elementi e dei risultati positivi. Ne voglio citare uno per essere molto chiaro. Il movimento sindacale confederale in generale non è stato mai, diciamo, affezionato a questa forma di partecipazione democratica. Ricordo che negli anni '80 un piccolo partito in questo paese, Democrazia Proletaria, lancia la campagna per estendere lo Statuto dei lavoratori a tutti i luoghi di lavoro, compreso alle aziende sotto i 15 dipendenti. Lì ci fu poi una mediazione del partito esattamente a determinare per le aziende sotto i 15 dipendenti, quantomeno quando sono licenziati senza giusta causa e giustificato motivo, ad avere l'indennizzo economico per le aziende sotto i 15 dipendenti. Fu un risultato positivo. Ora noi siamo convinti che con questo referendum noi vogliamo fare pressione al Parlamento, alle forze politiche, alla società italiana, perché non si può e non si deve tornare indietro nella giurisprudenza del lavoro. Tutti coloro che mi hanno preceduto sono stati molto chiari. Bisogna determinare un avanzamento. C'è stato purtroppo nella democrazia sospesa un'azione condotta dal governo Monti che non ha portato a condivisione generale. Vale dentro la mia organizzazione, dentro la CGIL, vale anche dentro il Paese. Per questo motivo che noi riteniamo che la pressione dei referendum sarà importante e la dobbiamo determinare. Si farà nel 2014. Bene, c'è un anno di tempo per poter operare un'azione per migliorare questa legge, per migliorarla, e vale anche per quanto concerne l'articolo 8 della manovra di agosto dell'anno scorso fatta dal governo Berlusconi, che nei fatti rompe e attacca il contratto nazionale. Quindi noi da questo punto di vista siamo per salvaguardare il contratto nazionale e i diritti dei lavoratori dentro le aziende a poterli esprimere in termini
tranquilli senza essere ricattati. Questo è il nostro obiettivo, quindi da questo punto di vista pieno sostegno al referendum e noi puntiamo ovviamente a numeri anche forti, compreso il superamento del 1 milione di firme. Questo è il nostro obiettivo che vogliamo realizzare. Grazie, avete sentito che questo è uno schieramento che è molto vasto, non ci sono soltanto i partiti che però voglio nominare, Sinistra, Ecologia e Libertà, la Federazione della Sinistra, Italia dei Valori, i Verdi, ma ci sono anche associazioni di altro genere, come per esempio c'è Alba, c'è qui Chiara Giunti che è venuta appositamente da Firenze per dirci la sua opinione. Buonasera, sì, per noi di Alba... Sì, mi suggeriva il nostro Presidente quella città povera e piccola, triste di cui parla Marchionne, siamo veramente il Dio acceca chi vuol perdere, è proprio vero. Speriamo. Per noi di Alba, appunto, Alleanza Lavoro, Beni Comuni e Ambiente, che siamo tra i promotori di questa importante campagna, questa raccolta di firme, meno 8 più 18 la potremmo definire, per cancellare l'articolo 8 e per ripristinare nella sua integrità l'articolo 18 dello Statuto dei lavoratori, è un passaggio centrale per ridare anche senso alla politica nel nostro Paese, in questa crisi profondissima, che non è solo economica, ma che è sociale, culturale e appunto politica che stiamo attraversando, per impedire che la democrazia divenga una parola vuota, un vuoto rituale, che in realtà lascia tutte le scelte in mano alla Banca Centrale Europea e ai poteri finanziari globali. Già gli altri miei compagni d'avventura hanno esposto molto chiaramente i motivi, di questa campagna. Vorrei aggiungere una battuta, se permettete. Mario Monti ha sostenuto che ci sono verità scientifiche con cui si può dimostrare che lo Statuto dei lavoratori ha impedito lo sviluppo, la creazione di nuovi posti di lavoro. Non mi risulta che dagli anni 70 non ci sia mai stato lo sviluppo in Italia, quindi questa gabellare per verità scientifica una grande verità ideologica, perché questo è il succo della cosa, mi sembra una delle operazioni appunto di tipo estremamente ideologico che viene portata avanti oggi anche da questo governo e complessivamente dal neoliberismo che ci sta dominando a livello mondiale e in particolare europeo. Credo quindi che noi come Alba sosteniamo e vogliamo dare a questa battaglia, a questo impegno, un senso profondo di difesa della democrazia, prima di tutto. Questa non è una pura battaglia di resistenza, che comunque ha tutta la sua piena legittimità e necessità, ma è innanzitutto una battaglia di civiltà, perché l'articolo 18 è appunto forte in quanto determina una, come diceva anche prima Leva, un principio di prevenzione, di deterrenza, che difende la libertà, in realtà, sul lavoro dei lavoratori e delle lavoratrici. Da questo punto di vista è una battaglia generale, universale, quindi non ha senso anche contrapporre il lavoro occupato dipendente al lavoro precario, anzi, qui con questo svuotamento dell'articolo 18 si tende a precarizzare tutto il lavoro. Quindi, combattendo per il suo ripristino, noi combattiamo e ci battiamo invece per la sicurezza e la dignità di tutto il lavoro, quello di oggi e quello di domani, anche dei giovani precari, disoccupati e che cercano anche un lavoro diverso. Quindi questa direi, per concludere rapidamente, che è una campagna unitaria e qui anche il valore di tutte queste forze diverse che hanno deciso di intraprenderla, una battaglia unitaria per la dignità di tutto il lavoro e per riaffermarne il pieno valore di democrazia costituente. Non vogliamo che l'Italia diventi una repubblica autoritaria fondata sul lavoro come merce. Grazie. Adesso stiamo arrivando rapidamente alla fine perché i miei colleghi sono stati molto, molto rapidi, però ci tenevamo davvero, vi prego di credere, a sottolineare la vastità di questo schieramento che sostiene il referendum. Adesso Antonio Mariorano per la CGIL che vogliamo.
dei promotori è Rinaldini, che sicuramente devi avvicinarti al microfono. È meno anonimo di me, che sono, tra l'altro sono anche io un delegato aziendale, oltre che avere degli incarichi a livello nazionale. Siamo qui per parlare non solo ai presenti, chiaramente, ma noi vogliamo raggiungere i milioni di lavoratori, vogliamo raggiungere anche chi non lavora, ma che ha a cuore le dignità del lavoro, perché per noi la dignità del lavoro, così come per altri referendum, è un bene comune per tutti. Se non c'è il diritto del lavoro, non c'è nessun altro diritto. Per questo lanciamo questo appello, e lanciamo un appello, e approfitto, a tutti quei lavoratori che in qualche misura sono illusi pure dalla situazione, sia dell'atteggiamento dei partiti, sia da parte sindacale, dalla quale io provengo, perché viene meno un po' l'attenzione su queste cose. Noi con questo referendum partecipiamo tutte queste forze perché la questione è passata troppo in sordina. Come minimo, l'obiettivo minimo che abbiamo è quello di rilanciare la discussione sull'articolo 8 e l'articolo 18, nell'ipotesi che si possa aprire anche un conflitto sociale su queste questioni, perché per noi non è messo in sordina e le due cose non stanno in contrapposizione, una non elimina l'altra. Quindi, per essere velocissimo, il professore Alleva parlava dell'articolo 8 e l'articolo 18. Diciamo che il combinato disposto delle due norme è micidiale, perché colpisce sia chi rimane sul posto di lavoro, con le deroghe che spiegava il professore, e con l'articolo 18 colpisce chi esce fuori dal posto di lavoro. Quindi sicuramente ci sarà un manifesto, più che manifestatamente, ci sarà il manifesto dei lavoratori che verranno affissi sulle pareti, quasi come un'opera, no? Di morte, perché muore il diritto del lavoro. Per questo noi invitiamo tutte le forze, tutti gli intellettuali, ma innanzitutto quelli che rappresentiamo, a fare una battaglia seria su questa cosa. Come diceva il collega prima di me, vorremmo animare milioni di persone, non solo i 500.000. Basta, grazie. Grazie. Questa è per noi una battaglia che serve anche a restituire dignità alla buona politica di chi tra i partiti, tra i movimenti promuove queste iniziative e perché prevedono la partecipazione dei cittadini. La risposta alla cattiva politica è anche questa. E allora abbiamo pensato anche a una campagna particolare che tenesse conto di questo e che desse proprio rilievo alla partecipazione dei cittadini. Ce lo spiega Veronica Albertini. Sì, buonasera. Noi abbiamo scelto come slogan per questa campagna referendaria la frase "Io lotto per il 18". Questo è il nostro slogan, la nostra bandiera e intendiamo appunto far comprendere che in questi giorni nessuno può pensare di delegare ad altri. Pensiamo sia veramente il tempo in cui ciascuno di noi, occupato, disoccupato, precario, pensionato, giovane, debba sentirsi parte in causa e parte attiva. L'8 per il 18 per noi significa proprio questo, che noi siamo dalla parte dei diritti, del lavoro, della dignità del lavoro e su questo noi non accettiamo né deleghe né compromessi. E in un momento così delicato dove la politica viene vista come una cosa distante, quasi come un imbroglio da parte dei cittadini, noi invece lanciamo una campagna di referendum proprio come uno strumento di partecipazione diretta per i cittadini, come fu nel caso del referendum per l'acqua bene comune. Il tema all'ordine del giorno di questa campagna è il futuro. Parla al futuro, parla al lavoro che vogliamo, al lavoro presente, ma al lavoro futuro. E proprio per questo noi abbiamo scelto una grafica innovativa, una grafica accattivante, giovane, che sappia appunto parlare ai giovani. E abbiamo scelto anche Io ti faccio la slide vivente. Perfetto. E abbiamo scelto anche di rendere partecipata la campagna rispetto alla scelta del logo. Infatti abbiamo pubblicato il logo sul nostro sito, che tra l'altro vi invito a visitare, referendumlavoro.it, sul quale si sono appunto potuti esprimere gli utenti votando il logo che preferivano.
contiamo molto su questo sito internet, contiamo di farlo diventare parte attiva di un processo di partecipazione dei cittadini alla campagna, un luogo virtuale ma anche un luogo frequentato da persone in carne e ossa nel quale si possano condividere opinioni, iniziative. Chiaramente cercheremo di fare anche un lavoro in parallelo sui social network, uno strumento che riteniamo fondamentale appunto per veicolare la campagna come mezzo di informazione e anche come mezzo di socializzazione delle esperienze reali sui territori appunto dei vari comitati referendari. Io dicevo appunto che questa campagna si rivolge a tutti, proprio perché parla dell'idea di un lavoro che vogliamo. E spesso qualcuno si chiede, ma perché un giovane dovrebbe essere interessato all'articolo 18, che magari l'articolo 18 non sa nemmeno cos'è? Beh, io mi sento di rispondere così, che l'articolo 18, oltre a rappresentare una garanzia, è anche un simbolo. Ed è un simbolo che rappresenta la dignità del lavoro. E togliere questo simbolo significherebbe sentirsi dire intraprendi questa strada, preferisci avere il lavoro o avere i diritti? E noi questa strada non l'accettiamo, perché pensiamo appunto che se dovesse passare questa logica, anche per i giovani che oggi sono magari indifferenti all'articolo 18, si potrebbe determinare uno scenario in cui ci si troverebbe a subire nuovi ricatti e nuovi ultimatum. Noi appunto a questo tipo di logica diciamo no. Bene, come vedete siamo stati abbastanza rapidi come promesso, adesso io vi leggo l'elenco delle piazze principali dove saremo presenti e i leader che vi parteciperanno, poi se avete delle domande naturalmente siete liberissimi di fare le domande. Allora, il 13 ottobre noi avremo a Torino in Piazza Castello alle 11 il Presidente dell'Italia dei Valori Antonio Di Pietro, a Milano in Piazza Corduso alle 10:30 Nicola Nicolosi, Segreteria Nazionale Confederale della CGIL, Coordinatore Nazionale Lavoro Società della CGIL, Monio Vadia e Dario Fo. Approfitto per dire che oltre a questi due prestigiosi intellettuali ce ne sono molti altri che stanno aderendo e la settimana prossima faremo un'altra conferenza stampa per darvi conto di queste adesioni man mano che arrivano. A Genova in via 20 settembre alle 11:30 con Giampaolo Patta al Lavoro Società CGIL, a Brescia in Corso Zanardelli alle 15 con Maurizio Zipponi, responsabile del lavoro nazionale di welfare dell'Italia dei Valori, ma anche uno dei promotori del referendum. Reggio Emilia, Piazza Prampolini, ore 11, con Maurizio Landini, segretario generale FIOM CGIL, Gianni Rinaldini, coordinatore nazionale della CGIL che vogliamo. Firenze, in Piazza Bartali, presso la cooperativa Gavinana, ore 10:30 con Paul Ginsborg, docente universitario, direttivo nazionale di Alba, Fabio Evangelisti, vicepresidente del gruppo d'Italia dei Valori alla Camera, Massimo Torelli, esecutivo nazionale Alba. A Roma, in Piazza Risorgimento alle ore 11, con Manuela Palermi, segreteria nazionale del Partito dei Comunisti Italiani, Angelo Bonelli, presidente nazionale dei Verdi, Tommaso Fulfaro, segretario nazionale di Articolo 21. A Napoli, in Piazza Trento e Trieste, ore 12, con Luigi De Magistris, sindaco di Napoli, Domenico Moccia, la CGIL che vogliamo, Alberto Lucarelli, esecutivo nazionale di Alba. A Palermo, in via Magliocco, angolo con via Ruggero VII alle 16, con Paolo Ferrero, segretario nazionale del Partito della Rifondazione Comunista, e Giovanna Marano, candidata alla presidenza della Regione Sicilia. Per ora sono queste, stiamo aspettando di sapere dove sarà Nichi Vendola, leader di Sinistra Ecologia e Libertà, che sarà sicuramente in una di queste piazze, molto probabilmente a Roma, ma non abbiamo ancora conferma per ragioni logistiche. Queste sono ovviamente soltanto alcune, sono le principali piazze, sappiamo che se ne stanno organizzando. Intanto saluto anche l'onorevole Beppe Giulietti, portavoce di Articolo 21, appena arrivato anche lui, che ringrazio di essere qui. Ripeto, sono soltanto alcune delle piazze che noi abbiamo organizzato, ce ne saranno tante altre e noi ci auguriamo che questo serva da moltiplicatore per questa grande prova di democrazia. Aggiungo che le altre piazze sono disponibili appunto sul sito referendumlavoro.it, lì potrete trovare in dettaglio tutti i luoghi. Benissimo.